Federica Pellegrini, l'amatissima nuotatrice italiana, celebra i suoi 35 anni in compagnia di amici e familiari. Questo traguardo rappresenta non solo un momento significativo nella sua vita, ma è anche accompagnato dalla gioia della maternità. Recentemente Federica ha annunciato con entusiasmo di essere in attesa di un bebè. Questa doppia celebrazione rende l'occasione ancora più speciale per lei e per coloro che l'ammirano. Dopo aver dedicato anni di duro lavoro e impegno alle piscine di tutto il mondo, Federica affronta ora una nuova avventura emozionante nella sua vita. Il suo percorso nell'ambito del nuoto ha ispirato e incantato milioni di persone, rendendola una vera icona dello sport italiano. Oltre ai successi nelle piscine, ora si prepara a intraprendere un cammino altrettanto affascinante come madre. I suoi ammiratori non vedono l'ora di condividere questo capitolo della sua vita, e di vedere la stessa passione e determinazione che ha dimostrato in acqua applicata alla sua nuova esperienza genitoriale. Auguriamo Federica Pellegrini i migliori auguri per il suo compleanno, e per il futuro radioso che l'attende, sia come atleta che come futura madre. Grazie per la visione!